un artista di peso, un artista che ha letteralmente calcato i palcoscenici di tutto il mondo. Questa sera a 1000 voci, Davide Ricci. Ho un problema. Sono anoressico. Mi piacerebbe tanto essere anoressico. Invece no, al contrario. Da sempre. Quando i miei genitori hanno saputo che io sarei venuto al mondo, hanno subito rifatto la cameretta. Hanno rinforzato il solaio. Ero l'unico bambino col seggiolone in muratura e la culla in cemento armato. Al posto del carillon con tutte le pette che giravano, tutte le pette appese, io avevo tutti i prosciuttini di Parma appesi. Marche e schiena, però guarda che braccia lunghe. Oh. Gli altri bambini mangiavano il plasmon alle carote e pollo, al tonno e pomodoro. Io c'avevo il plasmon cacio e pepe, un timballo di plasmon mangiavo. Poi, per fare la sinalina a me, hanno disboscato mezzo parco nazionale da Abruzzi. Mia mamma, per farmi addormentare, non mi cantava la Ninna Nanna, no. Mi cantava la Società di Magnaccioni. Era l'unica cosa che mi rilassava. Alle giostre, anziché portarmi all'automobilina a scontro, mi portava direttamente allo sfascio. Poi mi hanno preso una babysitter, sì, solo che hanno preso una guardia del corpo. Dice per non farti rapire, no, per evitare che io rapissi il frigorifero. Però poi, alla fine oggi, ho risolto e mi sono accettato. E ho aperto anche il mio sito internet, www.anoressico.it, l'unico sito internet che se lo visiti ingrassi 3 kg. www.anoressico.it, cliccare per ingrassare.